Conta già 500 repliche in tutta Europa, The Black Blues Brothers, lo spettacolo che sabato 11 gennaio alle ore 21 apre la stagione del Teatro Masaccio di San Giovanni. Sulle note della colonna sonora del leggendario film, cinque acrobati con il ritmo e l'energia dell'Africa nel sangue, ma con uno stile americano, inaugurano il cartellone realizzato dall'amministrazione comunale e dalla Fondazione Toscana Spettacolo On Lus. Siamo particolarmente orgogliosi e soddisfatti di inaugurare questa nuova stagione teatrale con uno spettacolo che ha già fatto 500 tappe in tutta Europa ed è stato a Firenze il 5 di gennaio. Il The Black Blues Brothers è uno spettacolo di circo contemporaneo con cinque artisti che provengono da Nairobi in Kenya e che nel loro paese si occupavano di teatro sociale, che poi hanno cominciato a portare la loro arte, le loro acrobazie, la loro perizia in tutta Europa. Sono stati addirittura definiti da Papa Francesco come artigiani del bello. Invitiamo tutta la cittadinanza, San Giovannesso e Nonna, a partecipare a questo spettacolo per informazioni rivolgersi all'Ufficio Cultura del Comune di San Giovanni Valdarno e al Palazzo d'Arnolfo Museo delle Terre Nuove. Sarà possibile anche diventare storyteller della stagione teatrale di San Giovanni Valdarno, commentando e recensendo lo spettacolo e tutti gli spettacoli che verranno appunto ne messi a venire attraverso il sito di Fondazione Toscana Spettacolo.